sentite? I soldati stanno venendo qui. Non voglio, ho paura. Mamma, soffoco. I miei occhi bruciano. Il cuore si ferma. È la paura, mamma. La paura e l'odio. Sia maledetta. E ne sia maledetta, maledetta, maledetta. Tanti uomini! E nessuno di là che mi aiuti! Madre, dimmi. Dimmi, mamma cara. Dove è andato mio padre? Dove è finito il vento? Perché non soffia sull'Aulide? Se penso che nell'immenso oceano i marinai si struggono, pregando gli dèi di venire loro in aiuto e di far cessare il vento. Che ingiustizia. Virgilia. Non voglio che mi veda. Mi vergogno. Non è questo il momento di provare vergogna. È lui l'unica salvezza che ci rimane. Lasciatemi passare! Sono qui, regina. Credevo non venissi più. Solo ora mi è stato possibile. Li senti? Corre un grido furioso e terribile fra gli argini. Che vogliono? Vogliono che tua figlia... Cosa? Oh, queste tue parole sono di triste auspicio. Tua figlia Ifigenia deve morire. E nessuno fa niente per impedirlo. Io, regina, e ho quasi rischiato la vita per farlo. E i tuoi soldati, Achille? I primi contro di me, insieme agli altri. È la fine. Siamo perdute, figliola. Ora ne sono certa. Non temere. Io vi difenderò tutte e due. Il tuo coraggio sia benedetto dagli dèi. Se gli dèi vedono, saranno benigni. C'è una speranza? Sì. Finché io sarò vivo. È Ulisse che li guida. Non oserà mai. Oserà, invece. La porterà via con la forza, senza pietà. Dimmi, che devo fare? Stringi la porte. Stringila, non lasciartela strappare. Io ti giuro che dovranno spezzarmi le braccia. Sacrificio, sacrificio, per conquistare Troia, per conquistare Troia, sacrificio, sacrificio, per conquistare Troia. Tieniti pronta, ti sono vicino. Sacrificio, per conquistare Troia, per conquistare Troia, sacrificio, sacrificio, per conquistare Troia, per conquistare Troia. Sacrificio, sacrificio, per conquistare Troia, per conquistare Troia. Sacrificio, sacrificio, per conquistare Troia, per conquistare Troia. Sacrificio, sacrificio, per conquistare Troia. No, non farti vedere. No. Andate a prendere il mio velo da sposa. E la corona di fiori. Mamma, ascoltami. È inutile volere l'impossibile. Dobbiamo accettare la sorte. Sì, lo so. Sarà difficile per te. Ma per me... sarebbe ancora più difficile vivere. Cerca di capire. Non c'è niente da fare. È scritto ormai. Io devo morire. Questo è il mio destino. Non ho possibilità di mutarlo. L'unica cosa che mi rimane, mamma, è la scelta di come morire. E io l'ho già fatta. Morirò senza aver paura. Con fierezza. La testa alta. La salvezza della Grecia mi darà gloria eterna. Questa è la mia vittoria.
Mamma, ascoltami. Ti prego, devi ascoltarmi. I greci, in unica voce, pretendono la mia morte. Non mi hai generato per te sola, ma per la Grecia. Migliaia di uomini sono pronti a morire. Perché pensi che la mia vita è più preziosa della loro? Agiresti così se tu fossi la madre di un soldato? Uno qualsiasi. Ancora una cosa. Oggi, mamma, abbiamo trovato un amico. Devo forse lasciarlo combattere da solo contro tutti i greci, perché lo uccidano. Quanto sarebbe ingrato. E io non voglio essere ingrata ad Achille. Che vive. Egli ha dimostrato tutto il suo coraggio per difendere la mia vita. Voglio che viva. Ascoltatemi. Offro alla Grecia la mia giovane vita perché vinca.